Ma si potrebbe... Che vuoi? Poi parlate di bianco e nero L'handi può tutto, l'handi per piacere Gino Detto Gino Fammi che sto studi in bianco e nero Com'è possibile? È possibile, guarda, siamo in bianco e nero Tutto un'altra cosa Tutto un'altra cosa, eh Eh? Guarda come è diverso Guarda Ma proprio come c'è, come la spessore Eh, come una volta Un'altra allure Io, io va lontano addirittura No, non lo so perché Perché non viene un po' vicino a me? Vengo? Sì, dai, facciamo un omaggio al bianco e nero Dai Ah, cosa mi succede stasera? Ti guardo ed è come la prima volta Che cosa sei? Che cosa sei? Che cosa sei? Non vorrei parlare Che cosa sei? Ma tu sei la frase d'amore cominciata e mai finita Non cambi mai Non cambi mai Non cambi mai Tu sei il mio ieri, il mio oggi Proprio mai Il mio sempre In cui è tu Adesso ormai ci puoi provare Chiamami il tormento Dai, già che ci sei Sei come il vento Che porta i violini e le rose Caramelle Non ne voglio più Certe volte proprio non ti capisco Le rose e i violini Questa sera raccontali a un'altra Violini e rose li posso sentire Quando la cosa mi passare Quando la cosa mi passa e mi va Quando è il momento E dopo si vedrà Una parola ancora Parole, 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 parole Ascolta Parole, parole, parole Ti prego Parole, parole, parole Io ti giuro Parole, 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 parole Sono tanto parole, parole tra noi Parole, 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 parole Ti prego Che cosa sei Non si fa così Parole, parole, parole E non è bella educazione Parole, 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 parole Che cosa sei Che cosa sei Parole, parole, parole Io ti giuro Ti stavi dicendo qualcosa? No Ho vendicato Alberto Luca Parole, parole, parole Parole, parole Grazie.